Donna Marisa, indomita donnaccia di tutti, guai dal piacere, il suo ultimo piacere, frutto del dovere. Dovere di puttana. Si appallottolava le calze bucate dal verde cotone delle coperte, e Marcello, col busto dalla fatica di garzone trasparente, uscì dalla porta incernierata con la sua ultima notte imprigionata nella pattina rattoppata. Il suo ultimo piacere era frutto del dovere. Dovere di puttana, reietta e dimenticata. Donna Marisa, oh mia puttana, io ti amo ancora. Dove hanno interrato la tua sottana?